Jennifer, ma che hai? Perché piangi? Oh Francesca, mi stavo ricordando del giorno del mio matrimonio, perciò mi vedo a chiocere. Senti Jennifer, ti volevo dire, io non ti ho messo allo stesso tavolo con piccivi, l'ho fatto bene? Francesca, hai fatto benissimo, mi sto già sentendo bene, guarda, ognuno posta sua, va a stare, grazie. Anche perché sai, lui mi ha detto che viene con un'altra donna, sua madre. Allora è proprio Shea, no questo è proprio pazzo, no guarda Francesca, io ho fatto veramente bene a lasciarla a quello sorto di citrone, io merito un premio, il Nobel, io ho proprio calasciolo, ma con la mamma, veramente, è proprio no citrone a vinco. Dai no, non pensiamoci più. Bene, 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 sei bellissimo Francesca, tanta felicità. Bene, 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 bene.